Lamento, non ci è dato di essere, noi siamo soltanto un fiume, aderiamo ad ogni forma, al giorno e alla notte, al duomo e alla caverna, passiamo oltre, l'ansia di essere ci incalza. Forma su forma riempiamo senza tregua, nessuna ci diviene patria, gioia o pena, sempre siamo in cammino, ospiti sempre, non c'è campo né aratro per noi né pane cresce e non sappiamo cosa Dio ci servi, gioca con noi, argilla nella mano, muta e cedevole, che non piange o ride, mille volte impastata e mai bruciata, potessimo una volta farci pietra, durare, questa è la nostra eterna nostalgia, ma un brivido perdura a raggelarci e non c'è pace sulla nostra via.